Chi è il cantante Blue Felix di questo X-Factor 2020? Il suo vero nome è Francesco Franco. È nato a Bari nel 1999. A quattro anni si è trasferito insieme ai genitori a Livorno. Ma appena è diventato maggiorenne, ha lasciato l'Italia e al momento vive in Inghilterra. Qua ha iniziato a farsi crescere i capelli e ha iniziato anche a capire quanto gli piace indossare abiti femminili. E sul discorso vestiti lui dice Per me i vestiti non hanno un'identità di genere. Quando mi metto un vestito mi sento sicuro di me, libero e bello. Ho iniziato a fare video su TikTok qualche mese fa. Con questi video faccio vedere che io esisto in questo mondo. Magari non sono come la maggior parte delle persone, ma sono qui. Blue Felix ha partecipato a diversi programmi televisivi come I sogni sono desideri e poi è stato anche a Ti lascio una canzone e anche a My Camp Rock 2. Si è presentato a Disfactor con un suo inedito chiamato Suddakota che ha convinto tutti i giudici. Quando racconta la sua passione per la musica, lui dichiara Ho iniziato ad avvicinarmi al mondo della musica quando ero molto piccolo. Avevo all'incirca 7-8 anni quando ho iniziato a cantare. Verso i 10-11 anni ho iniziato a esibirmi sul palco. Per me il palco è casa ed è l'espressione artistica più bella personalmente. Ascolto musica di tutti i generi, ma il mio preferito è indie pop. Adoro Lana del Rei. Blue Felix dice inoltre di se stesso Penso di essere una persona molto aperta, mi piace provare nuove cose, mi piace la libertà. Tante volte non ci rendiamo conto che non siamo liberi di fare certe cose perché la gabbia in cui viviamo siamo noi stessi ed è la nostra testa. Amo la libertà di espressione e la libertà di amare chi si vuole. Ma come mai si è scelto questo nome d'arte Blue Felix? Lui lo spiega così. Ho scelto questo nome quando ero a Londra e vuol dire triste barra felice perché Blue vuol dire triste mentre Felix vuol dire felice. E mi piaceva tanto il contrasto fra queste due parole che mi rappresentano molto come persona. Bene, spero che queste notizie vi abbiano interessato e in bocca al lupo a Blue Felix nella sua gara di X Factor. Ciao a questo video!